Uffa, ma non prende mai niente, non prende qua, che palle. Bella, ma dove devo andare per prendere un po' di linea? La linea, la linea. Devi andare in palestra per fare la linea. Il modem si è scassato, non lo vuoi capire allora? Un altro modem si è rotto, un altro modem devo comprare. E che palle, è l'unica famiglia che rompe sempre i modem, la nostra. Si è rotto, che peccato. Tu compri tutto cinese, il modem cinese, la maglietta dai cinesi, pure il tuo cazzo, talmente che è piccolo che è cinese. Senti bella, poca confidenza, che intanto qua sto cazzetto per 20 anni ti ha soddisfatto. E comunque i soldi per il modem adesso dove li trovo, ne? Qua noi ci puzziamo di fame, cioè... Ieri uno al Superenalotto ha vinto 180 milioni di euro, qua manco 20 euro prendiamo. Non lo prendiamo, il Superenalotto, che peccato. Ma l'hanno mica morto, se non te lo giochi come cazzo pensi di prenderlo, ne? Mo vado io a comprarlo, va che devo chattare, va. Uè, Gianni Bello. Oh, Caterina, tutto a posto? Tutto a posto e niente a banca. No, devi infilare anche qualcosa in banca. Beh, se sei così pratico nell'infilare, fammi vedere. Caterina, sei sicura? Va, che poi non cammini per 2 giorni. Sì, guarda che ho sentito dal piano di sotto, bella che diceva il cazzo cinese. Sicuramente a te non ti funziona, sarà da rottamare. Ah sì? Andiamo in camera e vedi come ti combino, mo. Jenny, non l'ho trovato il modem. Oi, ma ci sei? Jenny? Oh mannaggia Peppa Pig che vede una scimmia nuda ed esclama Polaretti, ma voi che state facendo? Oh no bella, non è come pensi, io stavo cercando la linea. E sotto le coperte con Caterina la cerchi? Ma ditemi un po', io esco un attimino e torno a casa che gli fai un bocchino. Oggi non è giornata, meglio che te ne vai, sto bestemmiando da stamattina per colpa di sto wifi. Il wifi, ma non ti impari mai, tuo marito a letto è come un samurai. Se pensi che lui abbia il cazzo cinese, parla per te con la figa svedese. La figa svedese, ma che cazzo dici? Ti credi una boss ma non sai manco andare in bici, mio marito è tuo, tienitelo tutto che solo a vederlo vomito e rutto. Che re ti brucia che mi faccio Caterina e non con te che sei una babuina, che più che bella sei solo una cretina, uguale a tua mamma, quella grande bucchina. E ora che cosa hai da dire? Già, sentiamo, scimpanzé. Scimpanzé al coscio sotto, perché si che come morto, va fanculo, va fa mocca, la nemica morta, ma tiene sempre a mocca, tatavano in tocca, si rispattanato poco e fatava sto caricotto. Parla poi non parla, parla troppo, pare e parla, ti mandasse Portogallo, alza paro pappavallo, coscio zizza e culo senza canzi in un piezzo, sotto non te lavo, paro cazzo zivicenza, non ho perso questo tempo per te mettere sto trucco, volesse stare bella per un faccio te uno stucco, sei geloso, marioso, non te lava, ne so cosa storto, guarda no, se ti spacca chi lo muso.